glorificato Gesù Cristo. Fratelli e sorelle, San Matteo oggi ci ha narrato la genealogia di Gesù Cristo, figlio di Davide, figlio di Abramo. Può sembrare inutile ascoltare questa lunga narrazione, ma perché la Chiesa ci propone di ascoltare questa narrazione? È per farci capire che Gesù esce dalla nostra natura umana. Noi celebreremo fra poco l'incarnazione di Gesù, ma Gesù ha preso la sua carne nella razza umana. Lo sappiamo che la Santissima Vergine Maria ha concepito per opera dello Spirito Santo e che Giuseppe non è il padre biologico di Gesù. Nella narrazione si parla di Giuseppe, Maria non viene nominata perché lei in realtà che dà la sua carne al suo figlio Gesù, che si incarna in lei per opera dello Spirito Santo. Ma sappiamo benissimo che anche Maria ha come antenato il re Davide. La famiglia, i genitori di Maria sono collegati al re del Davide, anche lei è della discendenza di Davide. Dunque, questa genealogia riguarda anche Maria e la genealogia di Gesù. In questa genealogia troviamo gli antenati santi e anche peccatori. E attraverso tutti questi antenati che il nostro Signore Gesù ha preso il suo, ciò che chiamiamo oggi, il suo DNA. Perché Gesù ha il DNA umano. Questa genealogia, fratelli e sorelle, ci può anche fare pensare alla nostra genealogia. Dobbiamo anche noi scavare nel passato per scoprire la nostra genealogia. E scoprendo la nostra genealogia, questa genealogia ci sprona anche noi a lasciare i segni di santità nel nostro albero genealogico. Qui abbiamo ascoltato, abbiamo visto l'albero genealogico del nostro Signore Gesù. E noi stiamo vivendo oggi, ascoltando questo albero genealogico, siamo chiamati a lasciare i segni di santità, in modo che la nostra prole sia una prole santa, che ci siano dei santi che nasceranno dai nostri figli, dai nostri nipoti, dai nostri pronipoti. Gesù si è incarnato. Gesù si è incarnato anche in tutte le nostre famiglie. Gesù venendo prende anche la carne tua, la carne nostra. Gesù si fa familiare alle nostre famiglie, a tutti i nostri alberi genealogici. Gesù entra con la sua incarnazione e noi possiamo far entrare Gesù nel nostro albero genealogico. Mediante la nostra fede Gesù entra oggi e santifica
il nostro albero genealogico in modo ascendente e discendente. Gesù si incarna per santificare il tuo albero genealogico, per purificare il tuo albero genealogico. Forse il tuo albero genealogico è stato segnato negativamente dai peccati dei tuoi antenati. E Gesù viene non soltanto per farti una creatura nuova, per liberarti, ma Gesù viene anche per liberare il tuo albero genealogico attraverso la tua fede, attraverso la tua preparazione che fai per accogliere il Figlio di Dio. Cerca di accogliere Gesù nel tuo cuore, nella tua anima, in modo che Gesù possa prolungare la sua azione nel tuo albero genealogico. Noi viviamo sempre in solidarietà, non viviamo da soli. Non è per niente che ora il tuo DNA ha la somiglianza con il DNA dei tuoi parenti. E il tuo DNA, non sono biologo, si dice così, ha anche una grande somiglianza con tutti gli esseri umani. È diverso del DNA della scimmia, della mucca, della capra. È completamente diverso, non è la stessa cosa. C'è la solidarietà degli esseri umani. Anche la scienza, scoprendo il DNA, ci fa vedere che siamo solidali. Questa solidarietà si manifesta anche nell'incarnazione di Gesù. Gesù assume la nostra natura, ma possiamo anche santificare gli altri attraverso la nostra santificazione. L'impegno che noi facciamo per santificarci ha implicazioni, conseguenze non soltanto sulla nostra famiglia, anche su tutta la natura umana. Ecco perché, fratelli e sorelle, vi invito a entrare in modo particolare nel mistero dell'incarnazione del nostro Signore Gesù, a vivere questo anno qualcosa di particolare. Cerchiamo di incontrare Gesù, cerchiamo di accogliere Gesù nella nostra anima. Permettiamo a Gesù di nascere dentro di noi. Rimane soltanto una sola settimana per celebrare questo mistero. Facciamo le ultime cose, forse le cose che non abbiamo fatto durante tutto questo tempo di avvento, le possiamo anche fare in questa settimana che ci rimane, soprattutto nel campo della conversione, decidendo di cambiare vita, accettando la nostra storia, concependo la nostra storia come volontà di Dio.
offrendo a Dio le nostre sofferenze, tutte le cose che non ci piacciono, liberando i prigionieri che teniamo nei nostri cuori, le persone forse che non vogliamo bene, siamo forse indifferenti, non facendo del male, ma siamo indifferenti, non amiamo, non preghiamo, perdonando alle persone che ci hanno fatto del male, manifestando anche segni di gratitudine alle persone che ci vogliono bene, che ci fanno del bene. In questo modo, fratelli e sorelle, permetteremo al nostro Signore Gesù di nascere nel nostro cuore, di venire a cambiare il nostro DNA, di venire a cambiare il nostro albero genealogico in modo ascendente e discendente. Sia lodato Gesù Cristo. Sia lodato